Un po' c'è tardi anche oggi Ciao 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 La gente ricordati la Maddalena eh La gente Ora è diverso E credo proprio di aver scoperto il vero amore E' un'esperienza nuova E' meravigliosa Ma è pazzesco Non mi dirà che ha preso una cotta per il colonnello Punzone Ma non si rende conto che è troppo anziano per lei E poi è un complessato Non è vero tenente E' un uomo straordinario Ma non vede che sono geloso Non si accorta che sono innamorato di lei Io non resisto più Ma non posso tenente Ma è assurdo Ma no No Lasciami